L'Italia di Antonio Conte batte la Spagna, a Molfetta alle venti è scoppiata la festa. Chiellini e Pellè in rete è una grande prova della squadra di Antonio Conte, così caroselli, tricolori, trombette e clacson hanno riempito il silenzio che avvolgeva in modo surreale tutta Molfetta. Le zone di ritrovo, come sempre, sono state quelle del centro e della periferia, tutti verso la villa comunale. Cori, botti, canti e bandiere per tutta la città. Ma è sul lungomare di Molfetta che ad un certo punto si poteva assistere a un vero e proprio carnevale come quello di una volta. Una festa che ha coinvolto tanti di tutte le età, una voglia di far festa che è scoppiata all'improvviso in un tripudio di colori.